Ciao a tutti e benvenuti all'Evento Stadium, oggi di scena l'ultima gara casalinga della stagione 12-13, affronteremo l'Atalanta, come sapete, gara valida per la stagione, l'attesa è finita, stiamo per cominciare, guardiamo insieme i protagonisti della gara. Abiterà l'incontro il signor Massa, assistenti i signori Nicoletti e la Rocca, il porto ufficiale il signor Padovan, arbitri di porta i signori Calvarese e Baracani, comunichiamo le formazioni delle squadre. Adalanta, arrivatori con ancora, con il numero 47 Consigli, 3 Lucchini, 5 Manfredini, 6 Bellini, 7 Schenotto, numero 8 Radanovic, con il 10 Buonaventura, 11 Morales, con il 13 Peruso, con il 19 Tennis, 21 Cigari. A disposizione, a disposizione, il 16 Polito, 78 Frezzolini, 2 Stendardo, 9 Troisi, Matteo per 25, Privi, Ferri, 32 Cazzola, 44, con il 77 Raimondi, numero 79 Pinto, con il numero 88 Piondini, 91 De Lugo. Rerro! Ruangiontoso! Un avvantare! Rerro! Vooane! Di numero 1, Gianluigi! Xumo! Numero 3, Giorgio! Rodi! Numero 8, Claudio! Numero 9, Mirko Numero 12, Sebastian Numero 15, Andrea Numero 21, Andrea Numero 22, Quattro Numero 23, Arturo Numero 26, Stefan Numero 39, Luca A disposizione con il numero 30, Storari 34, Rubinio Con il numero 4, Caceres Con 11, Cacceglie 20, Paduini Con il numero 24, Ciacchini 27, Quaglianena Con il numero 32, Madri Con il numero 33, Isla Bianconeri Sulle scelpe Fuori la voce E forza Juve Con il numero 34, Cacceglie Con il numero 34, Cacceglie Penso le tue conquiste Dove per dividerai Sarà la storia inutile Solo ti prometto Fare di te la sconante sé Juve Storia di un grande amore Mi ha trovato il braccio di nero Solo mi scarsa davvero per te Portaci dove vuoi Siamo una curva in festa Come il numero 34, Cacceglie Come il mio braccio di nero E ancora non ci basta Ogni passione può passare Sarà la storia di tutti i loro Solo ti torna il fuoco Fare di te quello che sei Juve Storia di un grande amore Mi ha trovato il braccio di nero Ora mi scarsa davvero Solo per te E la nuve Storia di un grande amore Quando chi si ha inizio E mi vittia Per il sogno che sei Lume Storia di un grande amore Mi ha trovato il braccio di nero Ora mi scarsa davvero Io me presento e salvo Storia di un grande amore Mi ha trovato il braccio di nero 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 e abbiamo tutti una partita molto importante da vincere quella contro le malattie generali scegliete il campo anche voi mandate subito un sms al 45507 fate loro 45507 doniamo 2 euro a Teletro e facciamo vincere la ricerca grazie grazie